sta piovendo lì dentro piove anche qui fuori a dire la verità stava piovendo su tutto il bosco dei cento acri c'era un temporale a pagina 71 e a pagina 73 c'era quasi un rifraggio e la pioggia cadde giù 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 la pioggia cadde giù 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 infradicciando tutto ed il fiume crebbe su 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 entrando dappertutto e in mezzo ai flutti così si spaventò che un trepido messaggio in fretta scrivacchirò aiuto poi dentro una bottiglia alle acque lo affinò ma la pioggia non cessava e lui decise di scontare e ad un tratto dal suo seggio la si mise a navigare e la pioggia sempre giù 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 e con l'acqua fino al tavolo si disse a loro venni e tu il miele non lo mollo ne ha dieci dei vasetti lui non ne va di più che con gioia inghiotte il miele ma il fiume inghiotte e bu che i diflutti minacciosi non rimbalzano su e gioia sempre giù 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 e la pioggia